Buongiorno, mi chamo Ana Cristina, ho 57 anni, habito a São Paulo, sono filha de italiano e c'è pure la cittadinanza L'anno scorso, ho trovato o professor Silvano Formentin su Facebook, que faceva um invito a tutti per fare una esfida Di 15 giorni per conoscere il suo metodo di ensign. E ho fatto questa sfida e sono stata troppo eccitata per cominciare a fare il suo corso. Cinque mesi fa ho cominciato a fare questo meraviglioso corso dove sto imparando molto. E perciò sono molto felice. Ho invitato molti amici a fare pure questo corso. Due amici miei mie, ho cominciato a fare anche questo corso. Tutti i giorni io seguo correttamente questo metodo. Porque, seguindo questo método, se impara muito bene. Hoje posso falar, um pouco sbagliato, mas posso falar, ho perso a paura, vedo filmes film, su tv, su netflix, vedo arai, escuto música que me piace muito. E questo me fatto uma persona diversa. O professor Silvano Formentin é um ensinante maravilhoso que ha é cambiato na minha vida. Em questo tempo de pandemia infatti, o fato em meu tempo está troppo diverso, troppo maravilhoso e io ho aprovetado per imparare e imparare. il giorno. Io parlo con mia cugina in Italia, sul telefonino, per 50, 60 minuti. Imparo molte cose diverse. Sigo tutto che sta succedendo in Italia, la situazione politica economica E questo per me mi fa eh, una persona che sta crescendo. Dentro de questo idioma até professor professore, eu posso parlare que sei uma persona excepcional, que ama quello que fa, que se preocupa com sua estudante e sai insegnare molto bene. Suo método é maravilhoso e o ringraço tuti giorno per conhecer uma persona molto molto speciale. Voglio muito estar um final de semana em CMAT per imparar, per falar, per viver um pouco da cultura e da língua italiana estando em Brasília. Grazie mille e per tutto, tutto, tutto.